Alla vigilia dell'entrata in vigore della legge che proibisce il consumo di alcol nella rete di trasporto pubblico, i giovani cittadini di Hamburgo hanno voluto festeggiare a modo loro. Vogliamo dimostrare che bere alcol in treno non è sinonimo di ubriachezza molesta. Il nostro è una specie di party guerriglia riservato a chi vuol festeggiare a champagne. Possiamo discutere quanto volete se il divieto è giusto o no, ma ormai è deciso e non possiamo cambiare. Va bene così. Dal primo ottobre chi sarà accolto in un mezzo pubblico a bere sarà multato per 40 euro. Il divieto è stato adottato per evitare episodi di disturbo alla tranquillità dei passeggeri.